Che è successo? Ok Fra Tutto a posto? Che c'è dietro io? Porca troia Fra dove sei? Mi gesto per partecipare Non so Non so Mi ha fatto uscire Ah ma sono in partita Siete già iniziati? Noi che colore siamo? Noi siamo da questa porta Sì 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 Da ancora pro? È Un po' Ho preso la punta Ancora qua Come È Questa è fra Questa è la cosa È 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 La macchina non si metteva più in piedi Sì, qua dobbiamo attaccare aggressive No, fra scusa Cosa vuoi cambiare? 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 No No Vai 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 andate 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 Ma porca troia Occhio, alza Prova a contestarlo E ce la fa Eh, ha preso a prendere di me Ora Questo è un po' di se va dentro Questo è l'unico modo per fare Guarda il culo, devi prendere il culo Eh, guarda Ricordati che la fortuna Baccia gli adaci Vai, Gio Ok Vai, Gio, girati Questo è fra di primissimo Sììììììììh Adesso lo guardi pizza Pizza hamburger, ma te lo rivedi? Oh, Lalque, finalmente hai aperto gli occhi sui champ Sui diamanti Ops Dai che sono Sono storditi dalla nostra forza No Aspetta Sono storditi praticamente No fra Gol della vita cazzo Mi fa le cose difficili Così Però che la prende guardalo Bravo Il piave mormorò Fica Marco 92 Chiamato il piave No questa Non lo so com'è andata Però anche Super aggressiva Guarda che cazzo di punteggio Porca troia Si un'aggressività intelligente Capito?